In merito alla mortalità tumorale a Naro, l'ASP di Agrigento risponde al sindaco dicendo che non si evidenziano anomalie. Il primo cittadino replica dicendo: rispetto per le istituzioni, ma rimarrò vigile a tutela dei naresi, abbiamo purtroppo pianto troppi morti. Dopo la richiesta del sindaco di Naro, onorevole Maria Grazia Brandara, rivolta all'ASP, Prefettura e l'assessorato regionale alla salute di avere piena chiarezza sull'incidenza tumorale nella fulgentissima città di Naro, arriva la risposta della responsabile del registro tumori di Agrigento e Trapani, che si legge e afferma che non si evidenziano eccessi di incidenza e mortalità ambo i sessi per tutti i tipi di tumore. In particolare il trend di mortalità risulta sostanzialmente stabile negli anni. Secondo quanto sostenuto dal Dipartimento di Prevenzione dell'ASP di Trapani, che si occupa del registro dei tumori anche per la provincia di Agrigento, i dati proverebbero che ci troviamo di fronte a una popolazione vecchia con valori sensibilmente più alti rispetto alla media provinciale. A Naro, continua il sindaco, ci sono 100 bambini ogni 227 anziani e il 27,2% della popolazione ha un'età superiore agli anni 64. Questo quindi, secondo l'istituzione sanitaria, spiegherebbe la percezione dell'aumento del numero delle morti per tumore. Sono abituato a rispettare le istituzioni, lo facevo da cittadino e lo faccio oggi da sindaco. È il commento dell'onorevole Maria Grazia Brandaro nella sua qualità di primo cittadino di Naro. Prendo quindi atto dei dati forniti e rimango vigile alla tutela della mia collettività. Troppo morti, conclude la Brandara, abbiamo pianto con o senza valutazioni statistiche.